Per cortesia, con sollecitudine in zona premiazione Mattia Santi, Giovanni Coan, Riccardo Cervi, Giulio Piccolo, Gilberto Sottana, Nicola Trajkovic. E dunque una gara tutta da seguire con Gabriele Cosentino che parte deciso. 25,82 il passaggio di Cosentino, che nel farfalla veloce è stato anche campione e primatista italiano di categoria. David Peric il più veloce nella sua scia, 26,22, poi Zbogar 26,29 per Zbogar. L'abbiamo detto, la partecipazione ai campionati del mondo di Shanghai dello scorso anno. Zbogar che rientra, Cosentino che resiste, ha in forza anche la frazione a dorso. Zbogar che però passa in testa, 57,02 per lui. Cosentino a 2 decimi esatti, 57,22, poi David Peric 57,60. Peric vice campione italiano di categoria dello stile libero, dei 100 stile libero, ottimo interprete anche dei misti, si saprà ben difendere nella frazione conclusiva. Resiste intanto al comando Robert Zbogar dalla corsia numero 3 con Peric che sferra l'attacco prima delle 2 vasche finali a stile libero. Zbogar, Peric, Filippo Ton che rientra in terza posizione, l'atleta di casa del Veneto Banca che predilige la doppia distanza dei 400 misti, ma ancora grandi energie per un rush finale davvero incredibile. Il primato della manifestazione di Federico Turrini, 2:00,65. Zbogar avanti, Ton all'attacco di Peric per la seconda posizione. Vittoria Robert Zbogar e poi Filippo Ton per la seconda posizione. David Peric chiude al terzo posto. Questo è l'epilogo ufficioso dei 200 misti maschili, 2:01,43 per Zbogar.